Silenzi, sempre caro mi fu quest'ermoconte e questa siena che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude, ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi, che profondissima quiete io nel pensiero mi fingo, come per poco il corno si spaura e come il vento, podo stornir tra queste piante, io quello infinito silenzio a questa voce vo' comparando, e mi so che è l'eterno, e le morte stagioni, e la presente, e viva il suon di lei così, tra questa immensità, s'annega il pensiero mio, e il naufragarme dolce, in questo mare, per voi te le do